Uno zaino, 2 nazioni, 100 paesaggi. Un viaggio estenuante, delizioso e divertente. Un diario di avventure alla scoperta delle Ande. Perché fa sto suono? Giugno è tornato e con lui una nuova avventura. Abbiamo 2 settimane, il programma è serratissimo, ma siamo carichi. La nostra destinazione è la Bolivia. Arriviamo nella capitale intorno alle 4 del mattino, pronti a fiondarci a letto. L'arredamento di questa camera mi confonde. Questo è il rimedio naturale contro il mal di altitudine. Foglie di coca. È abbondante. Non è mica la prima volta che le prendiamo. Cosa potrà andare mai storto? Il panorama è esattamente quello che ci si aspetta da una città dell'America Latina. Il gigante Illimani ci guarda dall'alto in basso, seppure La Paz sia una delle capitali più alte del mondo, 3600 metri. Se e quanto soffriremo all'altitudine è l'incognita più grossa di questo viaggio. Tucumanas relleno di carne e verdura. Come si fida a mettere anche insalata? Bisogna provare tutto. Poi certo è facile parlare quando nello zaino hai l'Imodium. E a proposito, aggiungiamoci anche una bella sebice pescata da un bidone. Ottima, vorrei sottolineare. Ci inoltriamo nei vicoli inerpicati, impegnativi non tanto per le gambe ma più per i polmoni, pieni zeppi di smog. Le elezioni di agosto sono prossime e il clima è davvero incandescente. Da una parte le proteste per l'inflazione, dall'altra i sostenitori del Partito Socialista che bloccano i mezzi diretti in città. Per noi La Paz farà soltanto da base. La nostra direzione è il deserto del sale di Uyuni. E stanotte la trascorreremo sul bus. Ma così è il massimo. Sono le 4 del mattino e abbiamo fatto adesso il cambio di bus perché a causa delle proteste che c'erano oggi un posto di blocco impediva al bus di prima di proseguire il tragitto. 4 ore ad Uyuni e poi deserto del sale, ragazzi. Quando arriviamo, Uyuni dorme ancora. Sembra essa stessa un deserto. Dopo tutta questa strada, finalmente potremo assaggiare la miglior cotoletta milanese di tutta la Bolivia. La prima tappa è il cimitero delle locomotive. Questi mezzi erano impiegati per il trasporto di materiali dalle miniere ai porti del Pacifico. Ma intorno agli anni 40 i giacimenti si esaurirono e le locomotive a vapore, ormai obsolete, furono mandate in pensione. La scelta più economica e anche più ingrata fu quella di lasciarle qui, a farle corrodere dalla ruggine. In compenso vengono delle foto niente male. Ma finalmente ci siamo. Ore e ore di viaggio, ma la vista ripaga ogni minuto. Il deserto del sale, immenso, il più grande del mondo, praticamente l'intero Abruzzo. La natura, come l'artista che disfa e ricompone, laddove c'era un lago salato, toglie l'acqua e lascia solo il sale. Facciamo 2 passi, ma giusto 2, dopotutto è un deserto, dov'è che vai? Tanto vale assecondare la guida con i suoi giochi di prospettiva. Ma eccola la vera chicca. Isola Incawasi, solitaria nel bel mezzo del nulla. Una pennellata di colore su una tela bianca. Una sublime anomalia nella codifica della realtà che segna i confini di un mondo alieno abitato da cactus millenari.
Guardiane dell'isola, queste piante colossali ogni anno si ergono più alte di 1 centimetro fino a toccare anche i 10 metri. Quanta gente avranno visto passare? Si ricorderanno di noi dopo che saremo andati? Ancora una notte in bus, ancora un posto di blocco, ancora La Paz. Ci fermiamo giusto un'oretta a fissare il vuoto, poi saliamo sull'auto di un'altra guida che ci porta nella Valle delle Anime. Ricorda vagamente la Cappadocia. Si dice che nelle giornate di forte vento questi pinnacoli di argilla sussurrino sottovoce, come fossero veicolo di un'eco ancestrale. A qualche chilometro di distanza, la Moon Valley, soprannominata così dopo una visita di Neil Armstrong che aveva paragonato il luogo alla superficie della Luna. Almeno questo è ciò che raccontano. Tra queste formazioni spicca la Madre Terra, in lingua quechua la Pachamama, omaggiata con piccoli rituali da visitatori devoti. Ma si fanno le 3 del pomeriggio, siamo stanchi, non abbiamo ancora pranzato e la guida non si scolla più. Un sequestro di persona in piena regola. Escogito formule di congedo via via sempre più cortesi, ma vengo ripetutamente ignorato. Sconfitto, mi faccio da parte. Arriva Giulia a risolvere tutto in 2 secondi. We stop here and that's it. Buongiorno. Buongiorno. Sei pronta per andare a Puno? Sì. Andiamo a Puno, andiamo a Puno. Burro e marmellata, un'insalata di frutta, yogurt con granola. Com'è che mangia il cavallo? Come palline da tennis impazzite, rimbalziamo su un altro bus, stavolta verso Puno. Approdiamo al lago Titicaca, il lago più alto del mondo, a quota 3800. Lo attraversiamo su una barchetta sgangherata mentre il nostro bus oscilla orribilmente su una zattera, perché i ponti li costruisce la gente che non ha fantasia. Quell'arco delimita il confine tra Bolivia e Perù e adesso noi cambiamo stato. Andiamo a conquistare un altro timbrino sul nostro passaporto. Pensavo di farla franca, ma alla fine, in mal d'altitudine, è arrivato a bastonare anche me. E puoi bere tutti i tè che vuoi. Però Loki funziona un pochino meglio di questo. Stasera ci sarà una festa, mio amore. E ci veniamo? Chiaro. Andiamo alla nostra entrata in Perù. Esatto. Qua ci andremo tra qualche giorno. Da lì, metà schiuma. Ma in realtà è così che si verte. Sacrilegio. In realtà è così che si verte. Sei tu che Aspetta, guarda, è così che si versa. Guarda, togli, guarda qua. Ma lì viene solo un dito di schiuma e non è Poi così alla che fine si fa. vai un po' più Sì. Vedi? Più armoniosa. È meglio la mia, raga. Un'ottima faccia. Piatto un po' di natura controversa. Porcellino d'India. Noi siamo mentalmente aperti. La Municipalidad de Puno reconoció oficialmente esta fecha sagrada. Esto no solamente es un acto simbólico que nos impulsa a vivir con conciencia. La notte in bianco passata a Puno non me la scorderò mai. Freddo, caldo, freddo. La termoregolazione sotto allucinogeni.
Un po' storditi ci abbandoniamo sui sedili e sobbalziamo molli con gli occhi fissi sul paesaggio che scorre lungo i vetri. Sulle Ande vivono 3 cugini: il lama, gran lavoratore, l'alpaca, dal pelo pregiato, e la vigogna, che fa ciò che vuole perché vive solo in libertà. Quanto è morbido. Un maglioncino vivente. Guarda la faccia di questo qui. È così umano, non lo so, è strano. Essere a 4.900 metri e sentirli tutti. Per rendervi conto, il Monte Bianco, la vetta più alta d'Europa, è 4.008. Dopo essere stato in mezzo a parchi naturali e alpaca e lama, bisogna provarli anche questi alpaca. Beh, proprio il sole negli occhi. Siamo arrivati a Chivay e adesso ci riposiamo giusto 5 minuti e poi andiamo alle terme. Acqua calda, fa un freddo fottuto. Meglio, eh? Molto meglio. La direzione di oggi è Arequipa, la prima città in cui finalmente ci fermeremo per 2 notti di fila. Ma prima tutti col naso all'insù, perché siamo al Colca Canyon, palcoscenico dove il condor andino volteggia in equilibrio sulla corrente come un surfista che danza tra cielo e abisso. Quando arriviamo, Arequipa è in modalità baldoria. Ok. 5 della mattina, in attesa del taxi per andare in aeroporto verso Cusco. Un'ora di volo e siamo già in centro. Cusco era la capitale dell'antico impero Inca. Prima che gli spagnoli arrivassero a spodestarli, i conquistatori più temuti erano proprio loro. L'impero era composto da 4 regioni, inizialmente tutte con tradizioni e lingue diverse, ma dopo averne preso possesso gli Inca le unificarono sotto il culto del dio Sole. Questa integrazione di popoli diversi è celebrata dalla bandiera del Tahuantinsuyo, introdotta in epoca moderna e diventata simbolo della città. We're gonna create our first shells. Che macello, guarda. It's a lot of chocolate, a chunk of chocolate. Time to tap it. Sugar. Andiamo in una volta sola, vai. Oddio, si poteva fare di meglio. Bene ma non benissimo, amore. È vero. Però vediamo dopo il È la prima risultato. volta. È la primera, sì. Dai, next one.
Cioccolate. E quello è proprio ad altri livelli, cazzo. Anche a Cusco ovviamente si balla, di notte e di giorno. Sono i festeggiamenti del nuovo anno andino, un capodanno tutto peruviano che si aggiunge a quello del 31 dicembre. Le danze si protraggono per giorni e giorni, fino al 21 giugno, che nell'emisfero sud corrisponde al solstizio d'inverno. Il sole, il dio sole nella tradizione inca, raggiunge il suo punto più basso e segna l'inizio di un nuovo ciclo. Impostiamo la rotta verso nord e ci lasciamo alle spalle Cusco e le sue parate. Poi, con un po' di musica e dei costumi, anche il treno si può trasformare in un teatro, ma devi mettere in conto che non tutti apprezzeranno la cosa. Ancora un bus, ma mica uno qualunque. Arrivare a Machu Picchu è un po' uno sbattimento. Noi abbiamo preso il pacchetto all inclusive di Inca Rails, 250 euro a testa, ma comunque più economico delle altre soluzioni. E poi abbiamo scoperto di avere anche la guida, quindi ancora meglio. A metà tra la foresta amazzonica e le Ande è subito evidente perché sia annoverata tra le 7 meraviglie del mondo. Il panorama risplende nonostante la giornata uggiosa. La città era la residenza dell'élite e dell'imperatore. Nelle vicinanze si trovano altre città sacre, tutte collegate da un itinerario militare, commerciale, ma anche spirituale, di cui Machu Picchu rappresentava il punto culminante. Una porzione di 43 km di questo percorso è noto tra i camminatori come Inca Trail, sicuramente il modo più epico di arrivare a Machu Picchu, ma servono 5 giorni. Progetti per il futuro. Tempo di tornare alla base, Cusco. Il tempo di ingurgitare la colazione come delle oche. E adesso stiamo andando alle saline Morai. Alle saline di Maras. Maras, così mi ricordo un po' meglio. Un po' un sito di Morai, sito archeologico. Mi ricordavo Morai allora, benissimo. Lo scopo di oggi è principalmente recuperare un po' di energie, soprattutto perché ne avremo bisogno domani, o meglio stanotte. Visto che ormai ci siamo abituati all'altitudine, perché non spingersi oltre i 5.000 metri? Si inizia, ragazzi, ho sonno, anch'io. Un altro sbadiglio e partiamo a salire lo sterrato, mentre il sole sta facendo lo stesso dall'altra parte della montagna. Prima della montagna tutto era sommerso dall'acqua. Sul fondale i minerali si posavano strato dopo strato. Poi la terra si increspa, si innalza e porta alla luce i sedimenti dai colori arcobaleno, gli stessi della bandiera di Cusco. Stasera salutiamo il Perù con un ultimo piatto tradizionale, il cuore di... non so che animale è, cuori all'aglio. Adesso siamo all'aeroporto di Cusco, ci aspettano 24 ore di attese e orecchie tappate, questa è la parte peggiore. Grazie a tutti della compagnia e ci rivediamo presto.